Basta elettore, sei stato probabilmente deviato da troppa propaganda scorretta, ma ora ci penserò io a darti un giusto ripasso. Alla Camera vinco sicuramente io, e c'ho in mente quel paio di leggine che certamente saranno in grado di mandarti in visibilio, che devono passare purtroppo per il Senato per essere approvate. E' chiaro che preferisco un... Governo per lusco di cacini scolace! Non è bello come mi piace! Se mi bastano i senatori non c'è dubbio che cinque anni non mi rileva nessuno. Se no, guarda tu che cosa succede se non mi prendo il Senato. E questa sarebbe una seccatura, stanno tutti a litigare anziché fare leggi per me, ma questa è una cosa scandalosa, inammissibile, capirai anche tu, caro elettore. Certo, posso sempre chiedere l'aiuto del mio gruppo d'azione, che espletta la sua funzione sia in maggioranza che in opposizione. Ma se candi la coalizione, come farò a vincere l'altra elezione? Sei indifferente a una vittoria di Berlusconi, nonostante sia tanto peggio? Tanto peggio! Vota per quello che sai di votare. Vota contro Berlusconi. In modo che non vinca Berlusconi.